Nuovo appuntamento con il caffè letterario organizzato dalla Questura di Agrigento con l'associazione Emanuela Loi. Oggi in discussione, in presentazione il libro dello scrittore e giornalista Maurizio Lorenzi, Eroi senza nome. Ma gli eroi senza nome sono persone che sono più note per i fatti a cui sono collegati e che sono magari storicamente rilevanti, ma hanno un nome e un cognome che le persone non conoscono. E in questo libro ho voluto celebrare queste persone che loro malgrado sono diventati degli eroi e che hanno comunque avuto dei meriti legati proprio alla storia che ha segnato questo paese. Parliamo di Antonio Montinaro, caposcorta del giudice Falcone, parliamo di Emanuela Loi, purtroppo la prima poliziotta deceduta in un attentato di mafia, e parliamo anche di altri eroi. In questo caso ho voluto celebrare anche i vigili del fuoco e un altro poliziotto che per fortuna sono ancora in vita e che continuano la loro opera, diciamo, di bene attraverso la celebrazione appunto di alcune loro imprese. È un momento in cui presentiamo dei libri che comunque hanno un'attinenza al tema della legalità. Molti sono scritti da appartenenti alla Polizia di Stato, che ultimamente annovera tra le sue file tanti autori, tant'è che alla Fiera del Libro di Torino c'è stato proprio uno stand dedicato alla Polizia di Stato e ai suoi autori. Sono tanti ragazzi, colleghi di tutte le qualifiche che scrivono di materie, di argomenti professionali, ma non solo, anche di argomenti diversi. Parliamo di un libro interessantissimo fatto da eroi senza nome. Si parla cioè di quelle persone che hanno dato la vita ma di cui spesso non si fa il nome, e si parla dei parenti che hanno subito quella violenza e che è una cicatrice aperta per anni. Io devo dare atto che a questo caffè letterario voluto dalla Questura di Agrigento, dal Centro Emanuela Loi, d'essere diventato un grande punto di riferimento etico, questo voglio sottolineare. E la presenza di tanta gente dimostra che c'è una grande sensibilità.